Proibiscimelo 1,2,3 a sinistra, 4,5,6 a destra Come avevi già detto Ero il Io vado a sinistra e tu vai a destra Ok Ecco che bomba Mamma mia, stavo cercando la radice rossa C'abbiamo gli incubi Stavo cercando il corpo di Zizza per restare No, mi ha spalzato Mi stai rappesando Però gliela spinge, la dico Chivare E via da sotto 1,2,3 a sinistra, 4,5,6 a destra Hai lasciato tutto il livello dei porti Prima scelta Dopo fanno i gruppi fatti a culo Non fatti fatti bene Gli spari da una parte Come sempre Hai ragione anche tu, ho cambiato stasera Beh ci possono essere dei culi Tu hai seguitato La sua Logica disfattista Molto tatismo in questo In questo giro In realtà Lo sto facendo Ma lei ma è un brutto culo Tato mi ha comprato in realtà Pagato caro Pagato caro È mio Infatti tato non va bene troppo È un gallo di nozze Sì io sto ancora aspettando i riferimenti Ma che poi ti attacchi al tram C'hai anche ragione Beh lo so che c'ho Io ho sempre Ah madonna Mi piace ci piace perché sei modesto Vedi mi fa morire E' talmente emozionato che sono morto E' via da sotto Huawei stai vai a sinistra Urla Luca Tag morto Tag morto No Ci rimane Non c'è un certo Ah Ma c'è così quindi Senti la linea Chilo stato anche a stare Tutti interni alle linee Non fatelo passare sulle linee Sacrificatevi Ah non c'è C'è pure Vai dirò a me Vai vai Roar please Non ci riesco a tenere Troppo forte No No Aia Ma Questo è sempre un dito in culo Questa è una cazzata Ci siamo messi a fare una cazzata È una cazzata è vero Abbiamo cazzato come sempre Ma cazzone Ci sono risultati Dai cazzone Chi è che avete arrestato Al posto del tag Io Ah beh Giusto Sono durato un minuto Poi sono rimorto Non è rimasto anche lui Ma l'abbiamo fatta Tampissimo margine All'inizio There Um Some Times Sempre Forru Mi Mi No Mi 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 Grazie.